Francesco caro, ben ritrovato nel tuo ambiente più intimo, possiamo dire, la tua casa per eccellenza, ma soprattutto la casa del tuo spirito, possiamo chiamarla così. E inauguro con diciamo con questo passaggio perché lo spirito è fondamentale nel complesso di una vita che a suo modo può essere una vita importante per tante altre vite. Una vita importante sicuramente è stata quella di Babaji, una vita che in qualche modo ha cercato di alleviare le sofferenze dei devoti, prendendosi sempre a carico tutti i pesi, tutte le incombenze, no? Ed è un qualcosa che lo si fa o lo si riesce a fare perché chi lo fa è in grado di farlo, non è un corso di formazione che ti porta a farlo, non è una passeggiata sull'Himalaya c'è un percorso. Ecco, chiamarlo personaggio non vale la spesa e non è giusto, è assolutamente limitante. È stata un'anima, una persona, un corpo, uno spirito, una mente in grado di cambiare la vita di tante persone. Parliamo di questo Allora, papà. Babaji, un nome generico, è Babaji Rakan, un avatar, cioè tutti noi ci incarniamo perché abbiamo dei desideri o delle repulsioni e veniamo qui per liberarci, per fare un percorso. Invece gli avatar vengono solamente per aiutare l'umanità, per servire l'umanità. Quindi, come Gesù di Nazareth, Bole Baba è la manifestazione ultima di un lignaggio che in un paese, in un villaggio dell'Himalaya si incarna di volta in volta, cioè param param, cioè di successione, uno dopo l'altro. L'ultimo che si è manifestato, Bole Baba, che è un aspetto di Shiva che esaudisce tutti i desideri, cioè il suo duty, il suo compito è di risvegliare, di portarci nella interiorità, risvegliare la nostra anima, è proprio il compito di Shiva, uccidere l'ignoranza, cioè la falsa identità, che noi non siamo questo corpo, che siamo anima, siamo spirito, come tu hai detto, e quindi il loro compito è proprio risvegliare, fare all'uomo questo click. E negli anni 80-70 c'è stato un grande visita alla madre India che conserva questa tradizione sempre in modo molto vivo perché è un grande continente, perché è una tradizione dei Veda molto antica e molto vissuta anche dall'uomo ordinario, da tutte le famiglie, vivono questo senso di verità e quindi così ho avuto la fortuna o la chiamata o la risonanza, cioè ho avuto la chiamata di andare da lui, sono andato da lui, ero papà e mamma, vivevo a Milano con due bimbe di 7-8 anni, un amico di Milano, allora vivevo a Milano, mi ha avuto la cortesia di accompagnarmi e così ho incontrato Babaji, che appunto è l'aspetto di Shiva che esaudisce, Bole Baba è l'aspetto di Shiva che esaudisce tutti i desideri. Quindi l'incontro con lui mi ha fatto fare un click, mi ha portato in una dimensione eh, più interiore, una dimensione più di verità. E dato che ero di professione lo scultore, un artista scultore, ho avuto l'ispirazione di fare eh, ehm, una forma di Shiva e lui subito mi ha trasmesso che lui era l'energia di Shiva, era un aspetto di Shiva, proprio non con la parola ma proprio con la vibrazione, con l'energia, a livello quindi sottile, no? E quindi ho fatto tutto un processo, un percorso di realizzare questa scultura, questa rappresentazione di lui e poi è stato fatto un tempio chiamato Italia Mandir dove molti fanno il training di apprendimento di rituali, di offerta della luce alla divinità nell'ashram principale che è
all'inizio dell'Himalaya, Uttar Pradesh, Erakan Baba, Erakan Valle è proprio il luogo dove si manifesta di volta in volta questo avatar. Per chi non l'ha mai vissuto, per chi non l'ha mai conosciuto, per chi non l'ha mai potuto incrociare nella propria esistenza, come possiamo in qualche modo eh, far comprendere che cosa si provava, che cosa ha pure provato Francesco nel momento in cui ha avuto la possibilità di starci accanto, vicino, Beh, la presenza di un avatar, di un realizzato, di un liberato, come hai detto tu, addirittura di coscienza cristica, porta con sé, trasmette nel luogo dove lui sta un'energia di più che pace, un'energia proprio di beatitudine, di bontà, di unità, e questa energia attraverso il silenzio, attraverso non la parola. L'insegnamento è molto sottile, perché proprio il lavoro è proprio di entrare nel silenzio, nel lato sottile che noi siamo. È lì che troviamo la verità, è lì che troviamo, possiamo fare questo click. E il guru, il Sadguru, il loro compito è proprio aiutarci a entrare in questa dimensione, a fare questo salto di coscienza, no? Questo sobbalzo di coscienza, in modo che possiamo entrare nell'interiorità, entrare in connessione con... Ecco, Francesco, secondo me un passaggio importante è questo. Per quanto possa essere bello a un certo punto fare quel salto, superare quel limite che un guru o che di per sé ci aiuta a incontrare o a incrociare, quanto è pericoloso o è stato pericoloso o è pericoloso a un certo punto ritrovarsi in un'altra dimensione di maggiore coscientizzazione, di maggiore comprensione dell'io, del dove sono, chi sono, quanto può essere anche, per quanto bello, per quanto prezioso, per quanto coinvolgente, però anche del non No. mantenere magari i cosiddetti piedi per terra, del Sì, ritrovarsi in una sì, sì, dimensione può far cadere sì, all'improvviso. sì, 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 bella questa domanda. No, non c'è nessun pericolo, perché l'avatar, il guru, percepisce l'anima, lo stato di coscienza del devoto, di chi si avvicina, e in rapporto a lui dà la sua grazia. Non è uguale per tutti, è in rapporto a quello dove noi siamo, in che punto siamo, in quello che è la nostra possibilità di trasformarci, di morire e rinascere, no? Questo processo. Quindi non è mai così azzardoso, è sempre misurato, è come un farmacista che sa dare la giusta misura e la giusta medicina e la giusta pratica spirituale, che il devoto, la persona che si rivolge a lui, che si arrende a lui, e lui può così lavorare sulla mentale, quindi azzerare la mente, fare tutto un processo di liberazione sulla mente, e così risvegliare, portare lo stato di coscienza sempre più alto. Questo è un lavoro molto sottile, che un avatar, un guru sa misurare questo, non c'è quindi nessun pericolo, non c'è, è solo grazia, solo... Quanto anche lo stesso guru spinge affinché ognuno dei propri devoti possa superare costantemente il limite. Un guru come Babaji è arrivato sicuramente a farsi carico di tante sofferenze, no? Ed è qui forse la coscienza cristica Certo, principale, nel sapere certo. che questo che faccio sicuramente aiuta una persona, però per aiutare quella persona io mi devo fare carico delle sue sofferenze, no? È un po' Certo, su questa infatti hai coscienza detto cristica. coscienza cristica, è proprio questo. Francesco ha mai pensato di
continuare quel percorso, no, di crescita per poter arrivare a essere il certo, guru Francesco, però certo. in grado di assumersi quel peso di quelle sofferenze. Certo, certo, ma a questo punto lui, il suo duty, il suo compito è proprio di fare questo, di innestare questo meccanismo, questo processo e poi ognuno di noi deve realizzare se stesso, deve risvegliare se stesso. Lui ci dà un metodo, ci dà una pratica che è a misura di ognuno di noi. E quindi poi sta a noi proseguire questa pratica, sta a noi nella nostra interiorità, nelle nostre pratiche quotidiane, nella nostra etica, portare avanti questo lavoro, questo processo. È come dire individuale, una cosa molto intima, molto personale e quindi cioè, più uno è vivace, più è coraggioso, più è determinato, più desidera questo e più si sforza con l'autosforzo e col suo supporto, con la sua grazia, questo processo continua anche in sua assenza, perché nasce un rapporto molto intimo, molto sottile, che dura vite. Dopo